Ehi, buongiorno a tutti, qui vi parla Goldgem, come state? Oggi ci ritroviamo per un video sulle taglie. Le taglie One Piece sono molto importanti, quest'ultime dovrebbero rappresentare il pericolo e la potenza delle persone ricercate. In questo video ci concentreremo sulle taglie della ciurma del futuro re dei pirati, perché non tarderanno ad abbattere la ciurma di un imperatore, considerati tra i più potenti pirati. Come detto prima, le taglie sono collegate alla potenza e dunque, come ci è stato svelato, quest'ultimi hanno una taglia enorme. In termini di pericolosità, stessa cosa. In effetti, riflettendoci un po' di più, c'è una distinzione tra questi due termini. In effetti la potenza è differente dalla pericolosità e viceversa. Vorrei specificare che un pirata può essere molto potente, però non essere pericoloso per il governo mondiale. In One Piece le taglie aumentano in base a molti parametri, ma soprattutto aumenta dopo la vittoria contro un avversario, con una taglia elevata. Come detto prima, i Mugiwara sfonderanno la ciurma di Kaido e di conseguenza le taglie aumenteranno in modo significativo. In più, il capitano dovrà diventare un giorno il re dei pirati. E il re dei pirati è il pirata più libero e potente al mondo. Nessuno dovrebbe teoricamente batterlo in uno scontro uno contro uno. Gold D. Roger era il capo del mondo ed è riuscito a salvarlo dalla più grande minaccia del mondo. Il re dei pirati, oltre ad avere un'enorme potenza, ha pure la taglia più elevata come ci è stato confermato, e dunque a suo fianco ci devono essere pirati dall'enorme potenza. Se no, come sarebbe stato in grado di battere la minaccia più grande? Risposta molto semplice: i suoi comandanti hanno un'incredibile potenza. Silver Rayleigh, il signore delle tenebre, Shimotsuki Zoro, il futuro migliore spadaccino del mondo, Scooper Gaban, l'imperatore demoniaco, Vince Monsanji, il diavolo invisibile, Nosdan, il battagliore dei mari, Jinbe, il paladino dei mari. Luffy ha iniziato con una taglia da 30 milioni di berry dopo Arlong Park e dopo 100 milioni perché ha battuto un Shichibukai distruggendo al passaggio la sua organizzazione. La taglia è aumentata dopo gli avvenimenti di Enies Lobby. Poi di 100 milioni per Marineford e altri 100 per Doflamingo, e in quel momento aveva una taglia da 500 milioni. E ovviamente, come se non bastasse, su Whole Cake ha battuto il terzo comandante di Yonko, rovinato la Tea Party e battuto il secondo comandante di Yonko. E ovviamente la sua taglia è aumentata significativamente e adesso Luffy ha una taglia da 1 miliardo e 500 milioni. È nominato il quinto imperatore, ma la sua taglia è evidentemente molto più bassa degli altri. Però ciò può essere giustificato tramite due cose evidenti: mancanza di potenza e mancanza di esperienza nella pirateria. Però con certezza Luffy abbatterà Kaido, e per l'aumentazione della sua taglia dobbiamo prendere in riferimento l'aumento che ha avuto dopo Whole Cake e la taglia di Kaido. Luffy ha preso 1 miliardo per aver abbattuto il terzo e secondo comandante di Yonko e per aver rovinato la Tea Party. Katakuri aveva una taglia da 1 miliardo e Cracker da 800 milioni. Da Kaido aver rovinato la Tea Party può essere confrontato alla liberazione di Wano Kuni, e con questo l'aumentazione della taglia sarà molto significativa. Ma certamente ciò che farà aumentare la taglia di Luffy sarà l'abbattimento di Kaido, che ha una taglia da 4 miliardi e 600 milioni di berry. E ovviamente in questo caso la taglia di Katakuri non ha niente a che fare, poiché quella di Kaido è 4 volte più alta. Nel caso in cui Luffy batterà Kaido e Luffy lo batterà, e ovviamente qui non parlerò del come, ma della taglia, che sarà a dir poco elevata. Adesso vi svelerò come le taglie vengono attribuite. Ascoltate bene, bisogna prendere in considerazione le conseguenze delle sue azioni e le taglie degli avversari che ha affrontato. Mi spiego. Luffy ha avuto una taglia da 30 milioni dopo aver battuto Arlong. E secondo voi qual era la taglia di Arlong all'inizio di One Piece? Un po' meno di 30 milioni. Luffy è passato a 100 milioni per aver battuto Crocodile. E quale taglia aveva ufficialmente Crocodile? 81 milioni di berry. Dunque 81 più 30 fa 111. Luffy aveva una taglia da 100 milioni di berry. Continuiamo. Luffy ebbe una taglia da 300 milioni dopo Enies Lobby. Secondo voi, quale sarebbe la taglia di Rob Lucci se fosse stato un ricercato? Effettivamente 150 milioni. Questo con la distruzione di Enies Lobby possiamo aggiungere 50 milioni. 150 più 50 fa 200. Prima di Enies Lobby Luffy aveva una taglia da 100 milioni. 100 milioni più 200 milioni quanto fa? Effettivamente 300 milioni. E continuiamo per gli avvenimenti di Impel Down e Marineford, con un aumento di 100 milioni di berry. Sembrerà poco, ma è più della taglia di Crocodile e Boa Hancock. Non ha battuto alcun potente nemico e dunque l'aumento fu per le conseguenze. Per aver battuto Doflamingo, la taglia di Luffy è aumentata di 100 milioni. Può sembrare poco, ma va bene.
Qual era la taglia di Ruffy a Dressrosa? Effettivamente 400 milioni di berri. Qual è la taglia di Doflamingo a Dressrosa? Effettivamente 340 milioni di berri. 400 meno 340 quanto fa? Sì, 60. Dunque a ciò aggiungiamo la pericolosità che aumenta in base a ciò che ha fatto a Dressrosa e dunque possiamo aggiungere all'incirca 40 milioni. 60 più 40 quanto fa? Effettivamente 100. E l'aumento della taglia di Ruffy fu di 100 milioni per aver battuto Doflamingo. Ed è qui che nasce la mia teoria, che prevede un aumento della taglia in base alla differenza dei due più, in conseguenza dei suoi atti, l'aumentazione della pericolosità, poiché la taglia di Ruffy era più alta di quella di Doflamingo. Su Whole Cake, Luffy ha battuto Katakuri. Qual era la taglia di Katakuri su Whole Cake? Effettivamente 1 miliardo. Qual è stata la taglia di Ruffy prima e dopo la vittoria su Katakuri? Effettivamente 500 milioni, poi 1 miliardo e 500 milioni. La taglia è aumentata in base alla taglia di Katakuri che ha battuto. E certamente potete dirmi che Ruffy ha battuto Cracker e sabotato la Tea Party di Big Mom. Esattamente e giustamente ciò ci riporta all'inizio con la taglia di 30 milioni più quella di Crocodile. 30 più 81 dava 111, mentre la taglia di Ruffy non era altro che 100 milioni. E per comprendere avete bisogno della conclusione. In realtà Ruffy non recupera l'intera taglia del suo avversario battuto, la recupera in gran parte, poi si aggiunge le conseguenze e la sua nuova pericolosità. Per esempio, sui 81 milioni di Crocodile ne recupera il 50%, dunque 40 milioni. Dunque 30 più 40 fa 70. 70 più 30 per le conseguenze, cioè l'abbattimento di un Shichibukai legato al governo mondiale, quanto fa? Fa 100. E 100 milioni fu la taglia di Ruffy dopo la vittoria su Crocodile. Dunque ritorniamo a Whole Cake, dove Ruffy ha recuperato il 50% del suo miliardo, che fa 500 milioni. Dunque, 500 milioni più 500 milioni fa 1 miliardo, e manca in tutta logica 50 milioni. Ha battuto Cracker con una differenza di taglia, ha rovinato la Tea Party ed è stato nominato il quinto imperatore. E come ho detto prima, la sua taglia aumenta con una grande parte della taglia del suo avversario, più le conseguenze in collegamento alla sua nuova pericolosità. La taglia di Kaido è di 4 miliardi e 600 milioni di berri. Se Ruffy lo batte, la sua taglia aumenterà della metà di quella di Kaido, cioè di 2 miliardi e 300 milioni di berri. 1 miliardo e 500 milioni più 2 miliardi e 300 milioni fa 3 miliardi e 800 milioni. A ciò ovviamente aggiungiamo le conseguenze dei suoi atti e la sua nuova pericolosità e si ottenne con logica una taglia superiore a 4 miliardi. Passiamo adesso a Zoro. Egli ha cominciato con una taglia da 60 milioni dopo Alabasta. Ha raddoppiato per Enies Lobby per passare a 320 milioni dopo Dressrosa. Bene, ho scoperto un modo semplice per determinare la taglia dei secondi di Yonko. In effetti basta dividere la taglia del capitano al minimo per 3 e al massimo per 4. Esempio, la taglia di Katakuri è di 1 miliardo e 57 milioni di berri. La moltiplichiamo per 4 e da 4 miliardi e 228 milioni di berri. La taglia di Big Mom e dunque del suo capitano è di 4 miliardi e 388 milioni. Katakuri non è il secondo più pericoloso e potente al mondo, dunque è normale dividere per 4. Invece per un pirata come King in tutta logica bisogna dividere per 3, che darebbe una taglia di 1 miliardo e 530 milioni di berri. Dunque per Zoro è sufficiente dividere la taglia di più o meno 2, perché Zoro è destinato a diventare il migliore spadaccino del mondo. E dunque se alla fine di Wano Luffy avrà una taglia di 4 miliardi, Zoro ne avrà di 2 miliardi. E alla fine abbiamo Sanji e Jinbe. Sanji ha avuto 3 taglie dall'inizio, 77 milioni, 177 milioni e infine 330 milioni di berri. Idem per Jinbe, che ha avuto 3 taglie dall'inizio, 76 milioni, 250 milioni e infine 438 milioni. Per determinare le loro future taglie bisogna guardare le altre ciurme di Yonko. La più grande taglia appartiene al capitano, seguito dal secondo con una taglia diviso per 3 e nel nostro caso per 2 e subito dopo le taglie degli altri 2 comandanti. Le taglie degli altri 2 comandanti hanno una differenza di qualche decina di milioni di berri e di più o meno 100 milioni con il secondo. Dunque se Zoro avrà una taglia di 2 miliardi di berri, Sanji ne avrà una all'incirca di 1 miliardo 700 milioni e Jinbe una taglia da 1 miliardo 500 milioni. E siamo giunti alla fine di questo video teoria. Se il video vi è piaciuto potete mettere un bel like al video, lasciare un commento, iscrivervi al canale per non perdervi i prossimi video e attivate la campanella per rimanere sempre informati sui prossimi contenuti che pubblicherò. Fatemi sapere la vostra nei commenti, così da divertirci insieme. Ci vediamo domani per un nuovo video e nel frattempo statemi bene. Hasta la vista!